Roberto Gasparini Il 28 gennaio del 1948, in un incidente aereo in California, vicino al confine con il Messico, persero la vita 28 deportati, ovvero 28 lavoratori messicani che stavano per essere forzatamente rimpatriati. Il loro permesso di soggiorno era scaduto, insieme col contratto di lavoro, pertanto venivano rispediti in Messico, da dove avrebbero cercato con ogni mezzo di tornare negli Stati Uniti. Era questa la vita dei lavoratori stagionali, impiegati soprattutto nella raccolta della frutta, nei campi della rica California. Il giorno dell'incidente aereo, la radio locale diede subito la notizia, precisando che erano morti soltanto dei deportati. Woody Guthrie scrisse il testo di questa canzone, che fu poi musicata, dieci anni dopo, da Martin Hoffman e cantata per la prima volta da Pete Seeger nel 1958. La canzone, forse l'ultima di Woody, non nasce solo da una notizia di cronaca sentita alla radio o da un titolo di giornale, nasce soprattutto dalla comunanza e dalla sintonia con chi subisce la sciagura, rimanendone attonito, colpito, messo a terra. Nasce dal condividerne le aspirazioni, i sogni e le frustrazioni, in una parola, dà voce a chi voce non ha. E questo, altro non è, che un piccolo contributo della canzone popolare, sorella minore della poesia, alla diffusione della storia degli ultimi, di coloro che anche oggi, anche alle porte di casa, in fondo al nostro mare, così come sulle strade polverose e insanguinate delle nostre campagne, sono, ci piaccia o no, così diversi e così uguali a noi. The crops are all in and the peaches are rotten, the oranges are packed in the creoso dumps, they'll fly you back to the Mexico border, to wait all the money to wait back again. Goodbye to my one, goodbye Rosalita, adios mis amigos, Jesus y Maria, you won't have a name when you ride the big airplane, all that we'll call you will be, deportees. My father's own father, he waded that river, they took all the money, he made in his life, my brothers and sisters, come work in the fruit trees, they'll hold the big trucks till they lay down and die. Goodbye to my one, goodbye Rosalita, adios mis amigos, Jesus y Maria, you won't have a name when you ride the big airplane, all that we'll call you will be, deportees. The sky flink of fire, the Los Gatos Canyon, the fireball of lightning, it shook all the hills, where all of these dear friends are scattered like dry leaves, the radio tells me they're just before our tears. We died in your hills, we died in your deserts, we died in your valleys, we died in your plains, we died in your trees, we died in the bushes, both sides of the river, we died just the same. Goodbye to my one, goodbye Rosalita, adios mis amigos, Jesus y Maria, you won't have a name when you ride the big airplane, all that we'll call you will be, deportees. is this the best way we can grow our big orchards, is this the best way we can grow our good fruit, to die like the dry leaves and rot on my topsoil, and be known by no name except deportees. is this the best way we can grow our big orchards, and be known by no name except deportees. You won't have a name when you ride the big airplane, all that we'll call you will be, deportees. All they will call you will be, deportees. All they will call you will be, deportees.